Maccarò, sì, proprio un maccarona. Ti sei mai chiesto perché in lingua napoletana per sfruculiare qualcuno, per dirgli che è un po' un sempliciotto, uno sciocco, un ufessi, insomma, si usa dire maccarone? Uno può pensare che derivi dalle pennette, dai ziti, dagli spaghetti, perché sono cose semplici, no? Un impasto di acqua e farina. E invece no, secondo alcuni storici maccarone viene direttamente dal IV secolo a.C., da uno dei personaggi delle fabule atellane, che erano una prima forma di teatro, insomma, italiano che ebbe un gran successo nella città di Roma. Le fabule atellane erano delle farse burlesche che venivano girate in una città che si chiamava all'epoca Atella, oggi non esiste più, ma grosso modo corrisponde con l'attuale comune di Sant'Arpino, che guarda caso ancora oggi è una fervente attività culturale, guarda caso ancora oggi a Sant'Arpino c'è una rassegna teatrale che si chiama proprio Pulcinellamente, quindi straordinario. Il protagonista principale delle fabule atellane era un certo Maccus, che era proprio un sempliciotto, un credulone, sempre affamato, camicione bianco, naso adunco, cappellone, pigliava sempre mazzata, e per questi motivi, anche per questi soggetti, da molti studiosi è ritenuto essere un precursore di quella che è la moderna maschera, il simbolo delle maschere napoletane, ovvero il precursore di Pulcinella. Il nome Pulcinella, o meglio Pollecenella, compare per la prima volta nel 1632 in una commedia di Silvio Fiorillo, un attore capuano, e il nome era ispirato al nome di un contadino di Acerra, un certo Puccio Daniello, il quale veniva raffigurato anche lui col naso adunco, col camicione, chiattone, sempre affamato, e il quale si era unito a una compagnia di attori girovaghi. Ma bisognerà aspettare l'Ottocento per il grande successo di Pulcinella, grazie al grande commediografo Antonio Petito, che inventa il nuovo camicione, inventa il cappello a pan di zucchero, e poi dopo Antonio Petito tutti il suo grande seguace Giuseppe De Martino, ma tutti hanno interpretato Pulcinella. Nel Novecento Edoardo De Filippo è stato un grande Pulcinella. Chi non ricorda Enzo Cannavale, quando muore negli abiti di Pulcinella e dice Pulcinella non muoro mai, ma anche Massimo Ranieri, Massimo Troisi, ancora più recentemente Lino D'Angiò. Tantissimi artisti hanno interpretato Pulcinella. Pulcinella, oltre che nel teatro, entra nella musica. Chi non ricorda Pino Daniele, Suon Raiero, Pulcinella mia come si cagnata, o ancora la canzone di Pulcinella per eccellenza, A Serenati Pulcinella, quella di Libero Bobbio di inizio Novecento. Tu dici zitto, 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 che si allucca gente che non sa niente può sentire. Anche se poi tutte le cose, dato che Pulcinella non si sapeva tenere 3 Cicero Moc, e tutte le cose che lui non diceva in realtà erano note a tutti e rimangono ancora oggi note come O segreti di Pulcinella. E Libero Bobbio diceva che Napoli ha avuto un grande filosofo che è Pulcinella, perché Pulcinella incarna la plebe napoletana, la semplicità, il napoletano che a volte crede anche di essere un po' più furbo. A lui vengono attribuite tante massime, tante locuzioni. Diceva Pulcinella, per mare non ci sta una taverna. Chi le Pulcinelle esiste che piglia per applauso, oppure uno che è pauroso, ma pare Pulcinelle pigliatele in Maruz. Oggi Pulcinella è anche il simbolo del teatro di Burattini, quello che acchiappa sempre mazzate. C'ha un numero della smorfia napoletana che è 75 ed è entrato anche nel mondo dell'arte. Pulcinella ha ispirato decine e decine di artisti napoletani. Qui siamo davanti a un Pulcinella di Lello Esposito, uno dei più grandi artisti napoletani viventi, un Pulcinella del 2012 che in soli 10 anni ha già sviluppato una prima leggenda. Pare che strofinare il naso di Pulcinella sia di buon auspicio. Ora, giusto per citare un altro che di Pulcinella è stato grande interprete, Edoardo De Filippo, non è vero ma ci credo. Beh, insomma, strofiniamolo.